La bambina che giocava con le lucciole Da bambina giocavo con le lucciole ed avevo pattini per lunghi passi di luna saltellavo lungo i muri della mia vecchia casa nel vicolo da sempre conosciuto felice ero farfalla nel mio corpo sottile bruciava di grilli e di cicale il mio silenzio ma io non l'ascoltavo mai inseguivo i miei giochi con il candore dell'alba inconsapevole del vento fra i miei capelli color del grano forgiati alla grande officina del sole quella bambina che gioca con le lucciole ha nelle scarpe un cuore candido di neve e negli occhi tutto l'incanto del cielo un arcobaleno di fiori e colori audaci che si aprono alla vita libera dalle ragnatele dell'inverno e dal suo torpore la natura addormentata si addolcisce in un vagito e meraviglie nascenti innalzano per lei creatura di luce arabeschi di merletti e sinuosi nastri di raso cospargono i sentieri di bianchi ciottoli e caldi raggi d'amore